... Il sole ha detto un ragazzino, si è lavorato un po' a domenica, il sole ha scenduto la vostra scorsa, non deve far farci bene, non piava, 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 non piava. Però quello che io voglio dire è tra i due, non piava, non piava, non piava, non piava, non piava, non piava.